Oh, questi è il numero 9. E udio subito che i festival interessu propri. E la viu ancora non annunciato che sono arrivate le prime rimostranze da cui che stanno lontano da Turin. Ma noi e l'uma subito trova la quadra e son e ne parluma poi dopo. Antisto numero sono ancora Carlo Campanini, Mario Ferrero, Gipo Farassino, Beppe Muncalè, Paolin, Ugo Bertinetti, vabbè, eccomi, Luisella Guidetti. Adesso io lascio in compagnia ad Mario Castanieri con i cruci dal Didanchei. Io ormai mi son fame la fama o la dita, come si dice in piemontese, ed nostalgico. E tanta val che continua a rimpiangere i tempi quando che si stasia pes, o intendonse bene, su non è un nostalgico politico, perché mi è politica e sono mai interessante, anche perché lei sempre capine un po' poco. Ma sono un nostalgico in tal senso più pieno della parola, cioè, e sono ormai conosciuto come un che per non fenomeno ed rimpiange le cose giuste del tempo e della sua infanzia e della sua gioventù. Prima per esempio la scuola dal Didanchei, che baraonda, che fastidi, che cresi, all'hanno riformata la scuola. E fino a lì e potrei anche essere d'accordo, ma l'hanno riformata in che maniera? Oh, adesso fuma le votazioni, perché l'uma da legge al consiglio d'interclasse, poi da tripare e da tremare a fare altre votazioni per legge al consiglio circolo, poi sempre per votazione a se legge al consiglio di classe, poi a svolta per avere la formazione del consiglio d'istituto e così via. Votuma sempre, per partecipare attivamente alla vita educativa e scolastica dei nostri figli. Dall'asilo, dalla scuola materna fino alla scuola media superiore. La scuola moderna, d'ora in avanti, marcerà con i vari consigli. Ma in mezzo a tutti questi consigli nuovi, mi vedei un consiglio vei a tutti gli scuole e a tutti gli studenti. La scuola deve non essere un posto di rivendicazione o un trampolino per le mire arrivistiche e politiche. La scuola ha i sacrifici, è il posto dove semina per la vita. Perciò Aspel non pretende da spendere poco e cate tanto. Perciò al consiglio che vedemi a tutti, alle non al consiglio e dell'istituto, al consiglio dal cœur d'ampare. Studiemosna, applichieve, ma lì a conta. Tutto il resto a un ballet film. Nella vita di una persona tante cose sono greve. Perciò bisogna dare, se poi si riceve. Quindi, miei cari giù, fate sacrifici in che, se no poi più reve e basteranno in ieri. Corriamo, su presto non c'è tempo da aspettare, ma quanta gente deve ancora salire, è sempre pieno zeppo il posto non troviamo, mai per noi.
usi e cose del Piemonte commentati da Mussù Pautas e Madama Bonin, impersonati da Beppe Moncalé e Luisella Guidetti. Tiriamo si Pautas. Ma cosa che fa? A borbotta da sola, adesso diventa matta. Oh, come scusa, cara Madama Bonin, era sovrapensé e lei ne va dire subito. Anche barbute da sol, hai da perdere la cognizione. Ma con chi ha là anche? E lei con gli amnesie moderni. Quando le cose andavano male, ancora la mattina, le amnesie ero già vede. Adesso che io progredì, bisogna approntare i sacchi, gruppegli da bin, magari mettevi in fila con una bella gala, e poi avevano a piedi stessi. A passo quando che ricordo, altro che la nettezza urbana, a me la chiamerei piuttosto lentezza urbana. Ah, certo che una volta in da Siumeine. Asna ricorda che era della comodità di lavandè, che amnisiu da seto a piene la roba sporca, non la portavo pulita, la smanga dopo, Asna ricorda? Altro che se me la ricordo. Poi erano abituati anche loro in pratica al comandamento settimo non lavare e un'altra bella comodità le andarsi a fefute. Musi Pautas, e i proibiso categoricamente dovrei a mia presenza le sue espressioni da piola, né? Anche se sono per l'emancipazione della fumna e per non permettere di parlare come un fachin dal balin. E poi, a Zusi e l'uma già parlane, adesso nel tempo delle lavatrici automatiche. Ma sì, la suma perdi lavandè e parluma dell'emancipazione. Emancipazione? Ma che permetta? Le fumne in due che ve lo rive, avevo la parità di diritti, ma se mia, che sono mai riusciti a comandare, alla sempre comandare mia fumla. Chi è il Musi Pautas a riesnen a intrare tal significato dal movimento femminista? Ale non una questione a comandare o meno, al fatto ale che almeno una par degli oneri ad la fumna adevo piesi e iomu. Ma insomma, cosa che pretenderei che compresso con noi citades? Niente surda quelli che vel non intende. Comunque parlo madauva. Benché al comandamento delle fumne sia sempre onora il padre e diffida iomu. Ma per cambiare discorso, alle vera che preste la bruma alla televisione a color, Ma non mi fa da manca, Madama Bonin. Tan noi in Italia ne abbiamo tutti i colori stessi. E poi colore non colore. La televisione resteria sempre col mortore calè. Meno male che adesso che con lo sciopero di dipendente della RAI insomma salvasse dall'ultima puntata canzonissima. Oh, Giane, meno male, almeno lei ne ha sentito cantare con l'antipatica Dorietta Berti. Chi da lì le sempre messo come giovia. Chissà perché, a sente parla male Dorietta Berti, hanno subito in me la democrazia cristiana. E perché proprio la democrazia cristiana? Ma perché proprio come la Berti, anche la democrazia cristiana, tutti ne parlo male. Però, a continuo tutti a utela. E poi è un'altra cosa da dire, neanche gli spettacoli leggera pampinanrie. In Italia è proprio più in buona ferie. L'olio di schila, noi siamo per esempio, e l'uomo tecnico del piano verde, che forse a divertono un tan, però fanno proprio ridere. Addio, fanno ridere come i comici nostra qua, ma quasi. Tornoma fei suvertiu. Chi è? Oh, ma santo cielo, le quasi in botte mie, lei al fricandon salgas. Cerea ne musi pautase, ne riparle ruma, ne cerea. Va bene, nervoso, Madama Bonin. Che si perga all'Alcapè. Avventure tragicomiche di Rensin. Al secolo Ugo Bertinetti. Lo coadiuva Sergio Bertoldo dei Gianduiotti. Ciao Rensin, ma le una vita che vedo ne? Dove stai? A tutti il farinel che arriva, e l'hai ancora non camminato per le tema e ve le da ficcare il purum anti a fine, Farinel du farinel. Ma cosa vade sempre a pensare? E disulon perché lei mai più viste neanche la nostra società cooperativa. E sta più tranquillo che non vedrei mai più. Andiamo l'auto, lì andrinta arriva l'ufficiale giudiziario e opinione fino alle mutande. E vai pa campignuro anche le mie. Ma fammi maca al piesi, all'in momento che si rumanen tambin. Come dire non tambin?
mas mia na rua quadra. Au che vale. Ah, vedràs che noi altri giù sarpi Roma, e l'umat curaggi noi. A per lui a curaggi nevi per dabu. E leve avuto il curaggi un po' di tempo anche di mangiare fino alle serradure alle porte. Proprio una bella amministrazione, bravi! Ti rensin e te smacan salam e basta. Se fite stai tan salam, come che dieti, e stai la prima cosa che l'avrei mangiato. Comunque, me un salam come me, che da schiene come vi altri giuvu. Rensin, a discutere con te, a sper proprio maca tempo. Ma cosa dlas andrinta con la cartela? Cosa vuole che l'abbia? Lei le riviste e i giornali per la sala d'aspetta a mia fumna? Non sa neanche adesso a fare la massaggiatrice. Ma fammi vedere. Ma queste sono pesche le riviste svedese. Ma te sere neanche insieme a macat fumne patanue? Ma che ve le mai capiti? Sono le esigenze del mestiere. Il cliente, mentre che aspetto il suo turno, all'eso son e farei additando. Poi arriva a mia fumna, ai fan bel massaggi e tutti i muscoli avevano orbicioli. Vedere insieme, ti che la mente sempre, che la Madonna l'aiutate a fete Mariena fumna che le anche buona a fare i massaggi. Se la Madonna vorrei aiutarmi, alla via morda fare in maniera che mia fumna i pensai sapere ne arbiculi i miei muscoli, invece che qui altri. Rensin, se fosse a mia al tuo posto, e lo faria min bel massaggio a tua fumna, ma con un legnot. Ti ragazza disgrazia, guarda che mi ha legnot e lo devo continua, e scappa pure, tanto andio l'auto e perdo la pazienza, e faccio i pinei che capella si pecca, quando là. Al comandante di Civica Turin, all'in siciliano, a Malenen al sul, stavolta Mario Castagneri all'ha intervistato. Chissà mai cosa ne pensa di Turinei. Stuma sente. Il personaggio che siamo venuti ad intervistare questa settimana non è di passaggio, ma risiede stabilmente a Torino, poiché si tratta del dottor Francesco Galletta, comandante del corpo dei vigili urbani della città di Torino. E da lui chiediamo che cosa ne pensa e come giudica la viabilità a Torino. Ma credo che un giudizio in assoluto valido, cioè in ogni circostanza, in ogni zona, non si possa dare. Ci sono delle giornate in cui si circola molto bene e dei giorni invece in cui si circola meno bene. Ci sono delle zone in cui la circolazione si svolge in modo abbastanza sciolto, delle zone invece in cui la circolazione zoppica un po'. Se dovesse dare un consiglio agli automobilisti di Torino, quale consiglio darebbe? Di consigli se ne potrebbero dare diversi, ma per esempio un consiglio, il primo consiglio che mi sento di dare è questo: rispettare il semaforo. Se lei dovesse tracciare un parallelo per quello che concerne il traffico automobilistico tra la città di Torino e le altre città? Beh, guarda, nei paragoni io penso che ne usciremmo, non dico vincenti, comunque potremmo esprimere degli apprezzamenti lusinghieri. Questo posso dirlo serenamente, che nel paragone la nostra circolazione di noi automobilisti torinesi è ancora una circolazione abbastanza accettabile, con tutte le critiche che si possono fare ai nostri automobilisti, che si possono fare alle nostre strade, ai nostri vigili, chiaro. Abbiamo conosciuto il dottor Francesco Galletta, comandante dei vigili. Ora vorremmo conoscerlo in vesti di uomo e a lui chiediamo cosa pensa del nostro settimanale A Nostra Ca. Guardi, lo trovo semplicemente simpaticissimo. Perché? Perché è articolato molto bene. Vi sono
delle canzoni. Poi ci sono quei dialoghi interessantissimi tra il signor Ferrero e l'altro, come si chiama? Paolini. Poi c'è il bravo Renzi, che io trovo particolarmente simpatiche quelle scenette di Renzi con, come si chiama? Sergio Bertoldo. Sergio Bertoldo, e lo trovo veramente carino. Quindi. Volevo chiedere una cosa, lei preferisce Gipo Farassino cantante o Gipo Farassino attore? Io preferisco Gipo Farassino come cantante e come attore, perché lo trovo eccezionalmente bravo sia nella veste di attore sia nella veste di cantante. Gipo Farassino è un artista completo, è quello, come si dice, un showman, è uno che potrebbe tenere su uno spettacolo solo da solo, con le sue canzoni, con le sue scenette, con le sue macchiette, con le sue storielle. Il suo tempo è prezioso, io non voglio rubargliene oltre. Le chiedo di salutare, possibilmente in piemontese, tutti gli automobilisti piemontesi, gli ascoltatori della nostra città, gli amici dei vigili urbani e la cittadinanza. Io ringrazio lei, che è stata veramente molto gentile, vi complimento ancora per il bel giornale che siete riusciti a realizzare, con molta intelligenza e con molto spirito soprattutto, ecco, con molto charme. Allora, un saluto alla piemontese, ciarea a tutti! Sono proprio cara a tutti. Stai tranquilla, staranno ancora con noi per qualche settimana. Per adesso, scutè al terzo episodio. Adepi conferma che il Bersaglier vanta considerarlo parte integrale del Piemonte, a la canzone Bella Gigugin, che vuol dire diminutiva Teresa, facendo una traduzione letteraria, ma vuol significare being out, volendola paragonare al periodo risorgimentale che viviva i piemontesi. Analizzando le parole, potremmo notare la seguente frase: la dis de ves malada. All'era il 1858, il Piemonte era occupato, quindi malavi. Ai ven l'auvers, stufa di mangiar polenta, quindi vive sotto il dominio straniero. La bella Gigugin acciama anche chi la dessi la sa Marie. In quel caso Napoleon III avrebbe dato il permesso e dato avanti un passo al di là del Ticino che faceva da confine Savoia-Lombardo-Veneto. Ecco che allora ha nato la bella Gigugin, col cappello da Bersaglier e tanta muret patria. Poi saranno tanti a cantare queste note che l'hanno di lotta contro l'oppressore, libertà, patria. Al nos Gipo, una fa e senta una pensa. Adesso alla piaia gusta fel sindic e alle tornare al suo paese ant le langhe. Gipo Farassino. Onorevole Consiglio Comunale, trovi bene orecchie perché l'argomento che dovremo toccare oggi è tanti ed importanza decisionale. Prima di tutto, mentre mi ricordo, il porco sta smonga è una stidione inoltre, fidandosi della coglioneria che ha sempre distinto noi altri tutti, ha chiamato una sovvenzione al comune per farsi costruire un altro cesso in la sagrestia. In sul il basta pidan, adesso servirà anche la sagrestia a doppi servizi. Ma cosa cur pretende la pacusi, Ora avrà qua per costo due per tutti il più. Perciò sovvenzione negata e quando curate bisogna farei turni con una perpetua. Continuo questa mia locuzione ricordandovi ancora una volta che la nostra era una scuola, era un disastro.
ioso in confronto dei nostri scolari sono di maestro, e invece che uno maestro sia noso, su qui allo suo matecce. Ma almeno in ter famiglie, se che parle bene, al mostrare che i costi educativo, ma no. Giobia Passò è venuta a farci visita la spettrice scolastica da Osti. Voleva vedere se il maestro continuava il programma, e chi alpi che continuava il programma continuava in ciuchesi. La spettrice ha interrogato il figlio del raminender break, ora c'è che cos'è Roma, e chi gli ha rispondi che Roma era più grossa greppia che io abbia in Italia, invece lo deve sapere, come devo sapere lo tuc che sdes non greppia, sdes mangiatoia. E come sorbastai saran, quando ancora c'è chi è il sindaco, se ve lo che rispondegli, il sindaco è un balango, e lo dice sempre il mio papà. Per me qui è anche il più tender porco, ma sembra ancora se lo denuncio per diffamazione. Intanto, visto che il contributo delle famiglie all'elevazione della cultura è lo che è, me, il pesore insieme alla piosa, non lo faccio costruire. Così i nostri cari compavesani, quando vengono al mercato a messa, se i ciapavöia continua a pisente ronzo anticanat come io sempre fa. Assessore Cicchin, debito alla salute pubblica, prendi nota. E ricordi che nota non è diminutiva pinota, e perciò fanno me l'altra volta che quando io ditti prendi nota te i curia che del postin e vorrei rabasteie via la figlia, no? Allora niente c'è, son piazza, punto e basta. Oh, beh, qui mi è arrivata una lettera da un nostro compavesano, una lettera di lamenta perché qualcheduno del consiglio, quando è stoia la fera der bestie, in occasione della festa del santo patrono, è stato gravemente offeso. Chi scrive alle Pinot del Valon e ha ragione a Giamentesi, perché quando restò ora premie la più bella voce, in advioc e voleva premiere Sodona. Me chi curena, adesso lo guardo, la prima cosa sbagli da che in causa intercioppi lo sbattere del consiglio, capimi? Un'altra cosa. L'ultima prima della chiusura del mio priobolo. Devi piantare a lei quando venga il consiglio, attacca i rumbai della scuola nell'atrio del municipio. L'atrio è per i nanno stologi. Senza con te che quando sortema se io non gli stivoia, San Fluma fino a io con tutti col busi che gli antara. Dunque, dichiaro provato tutte le mie idee a grande maggioranza perché se piace le parei e se piace non le parei gli stessi, d'accordo?